Non mi serviva altro. Qualunque sbirro sa della fattoria della famiglia Rourke e che deve starne lontano. Slab e Clamp si portavano presso un arsenale. Quando sarà, questi cannoni potrebbero farmi comodo. Ma all'inizio dovrò essere silenzioso. Silenzioso e spietato. La macchina di Nancy, a 10 chilometri dalla fattoria. Lo smuovo solo io, questo ferro vecchio, mi ha detto. Brava ragazza. La macchina ha piantato in asso quel bastardo giallo e tu non gli hai detto come rimetterla in moto. Hai tenuto la bocca chiusa. Scommetto che Junior si è infuriato. Scommetto che ti ha dato qualche sberla pesante. Ma tu sei stata forte. Hai guadagnato qualche minuto. C'è ancora una speranza, Nancy. Non urlare. Pianto la macchina a un paio di chilometri dalla fattoria e mi faccio strada nel bosco. Quando si fa sentire... Il cuore. Non può essere il cuore. Sono guarito. Brutta tosse. Sputo sangue. Ma non importa ormai. Non dovrò restare vivo ancora per molto. È da vigliacchi uccidere così, ma non fa rumore. Ti farai schifo più tardi. Lo capisci che così peggiori solo le cose, brutta vacca! Pensi che sia stanco? E così pensi che mi stia stancando? Sei tu quella che crollerà! Crollerai! Chiederai pietà! Urlerai! Urlerai e come, brutta vacca del cazzo! Urlerai! Pensi che mi limiterò a usare la frusta? Quelli erano solo i preliminari. Artigan aveva ragione. Se non urlo, non ti si rizza nemmeno. Sei patetico. Sei patetico. L'ultima cosa da fare è prendermi per i fondelli. Tira fuori il peggio di me. Stupido vecchio, hai avuto troppa fretta. Diavolo! È un incubo! Alla carica come Galad, quello che mi ero ripromesso di non fare. Stupido vecchio. L'ho beccato bene! Non correre rischi! Foracchialo tutto! Saggio consiglio. Arrenditi, Junior. È finita. Lasciala. Te lo scordi, Artigan. Ti guarderò negli occhi mentre sfiletterò la donna dei tuoi sogni proprio davanti a te. Guardati. Stai per cadere in ginocchio. Neanche lo sollevi, quel cannone. Sì, invece. Per un secondo mi hai quasi fatto paura. Nancy. Scusa. Non correrò rischi con te. Prima mi ti lavoro un po' e alla fine ti ammazzo. Sta arrivando. E farà male. Mai quanto questo. Fesso. Gli tolgo le sue armi. Tutte e due. Otto! Anni! Figlio! Mi trovi! Poi mi rendo conto che sto solo piantando in terra umidi frammenti di ossa. E mi fermo. Addio, Junior. È stato un piacere. Non ho urlato, Artigan. Neanche una volta.
Non ho urlato. Lo so, bambina. Sei una forte. Il tempo di arrivare alla macchina e Nancy smette di tremare. La sua pelle è di nuovo calda. Lei è di nuovo in sé. Grazie per il mio cappotto. E per tutte le piccole cose. Tipo avermi salvata. Due volte. È meglio se vai ora. Tu non vieni con me? No. Aspetto degli amici. Raccoglieremo le prove. Voglio che questa schifezza venga alla luce. Mi voglio riabilitare. E sbattere il senatore Rourke dietro le sbarre. Quello è il suo posto. Non posso perderti. Un'altra volta. Non mi perderai mai, Nancy. Nancy Callahan, l'amore della mia vita. Che vergogna mentirle. Spero che possa perdonarmi. Sbattere il senatore Rourke dietro le sbarre? Sì. E dopo aver compiuto questo miracolo potrei mettere al tappeto Dio. Non c'è un solo pubblico ministero che accuserebbe il senatore Rourke. Ho ucciso il suo unico figlio. La stirpe è cancellata. Rourke ha perso il suo maledetto erede. Userà tutto il suo potere per vendicarsi. E lo farà prendendosela con Nancy. La troverà di nuovo. Non ci sarà mai fine. Lei non sarà mai al sicuro. Non finché sarò vivo io. C'è solo un modo per batterlo. La morte del vecchio. Per la vita della ragazza. Uno scambio equo. Ti amo, Nancy.